NERO Il nero è un colore. La parola ha quattro forme. NERO maschile singolare NERA femminile singolare NERI maschile plurale NERE femminile plurale Ora diamo un'occhiata ad alcune cose che sono nere. La maglietta nera Il gatto nero Le scarpe sono nere La ragazza ha i capelli neri La chitarra è nera Il tè nero La donna indossa un vestito nero Il vaso nero Le cuffie nere La macchina è nera Il film in bianco e nero La matita è nera Le cartelle nere Il film in bianco e nero Il film in bianco e nero Il film in bianco Il film in bianco e nero Il film in bianco e nero